Campano oggi, in quel di Napoli nel suo esordio da capo allenatore di Tortona Questa è la presentazione della sua squadra, della Dertona Basket Tortona Dall'altra parte cerca De Nicolao che vuole lavorare un po' anche con il cronometro brocco di Owens Palla sotto, colpito quasi Thomas senza accorgersene Dall'altra parte Rossa riesce a chiudere senza subire il fallo L'arbitri perché voleva anche un fischio favorevole su questa transizione che ha condotto Attaccare sul perimetro Tortona con poi la palla in angolo per Wims sotto da Thomas Thomas si svita, si protegge con il ferro Buona chiusura di Tashon Thomas a entrare e dare il suo contributo Sokolowski facile fino al ferro, poi mi manca la chiusura, rimbalzo e veloce Rossa Schiacciare per terra per l'inchiodata, Diamin Nua Obasso ha una finta blocco Radosevic sotto il pallone ricevuto adesso da Radosevic Obasso attacca linea di fondo, Radosevic sbaglia a chiusura Vola Wims a schiacciare, prendendosi il rimbalzo E' il terzo errore della sua serata su tre tentativi dalla lunga Baldasso in fiducia, cinque punti in fila Baldasso cambio con Lever, Radosevic uguale sotto contro Brown è buona la palla per Radosevic, in qualche modo limitato Brown da Owens e poi però Radosevic vincente perché porta i due punti chiuso il parziale a 7-0 di Tortona, questo canestro di Pullen che già ha segnare dall'altra parte Strautins che dopo i due falli poi sono andati dentro ma non esattamente facili il pallone a Obassohan, poi Ross sfrutta il blocco di Nua, attacca Ross, va nell'angolo da Obassohan che prende il tiro da tre, lo segna Obassohan Sokolowski sotto da Ennis, proprio contro Ross prova a far pagare un po' di fisicità al numero 4 di Tortona non ce la fa, veloce all'altra parte Nua ha stoppato fallosamente da Owens Ross ancora ad attaccare sotto da Zerini buon canestro di Zerini a Napoli, Pullen a palli già raddoppiato Pullen, adesso è una rubata di Obassohan che poi prova ad andare in fondo all'altra parte si protegge con il ferro e chiude Ross con la palla in le mani con la tripla presa e segnata sussulto di Ross insuff28 insuff40 10 20 19